Un mese di appuntamenti per raccontare, vivere e condividere l'identità friulana. In occasione della 49esima edizione della Festa della Patria del Friuli, il Comune di Udine ha messo a punto, insieme ad Arlef, un calendario ricco e diffuso. Il cuore simbolico delle celebrazioni sarà il 3 aprile, data in cui si ricorda la nascita dello Stato patriarcale friulano. La patria del Friuli è stata un'esperienza di autogoverno improntata su principi di avanguardia anche istituzionale. Oggi ricordare quell'esperienza che ha più di 1000 anni significa anche desiderare che questo, impegnarsi affinché questo abbia senso oggi. Siamo custodi anche di un'esperienza importantissima come quella del Parlamento del Friuli, dove si riunivano esponenti della nobiltà, del clero, dei comuni urbani, un'esperienza proprio di impegno diretto, un'esperienza predemocratica. Tanti gli appuntamenti in calendario per un mese di celebrazioni con spazio anche alla letteratura e all'editoria in friulano, con 3 presentazioni che attraversano generi e pubblici diversi. Abbiamo un programma quest'anno particolarmente ampio di 16 iniziative partendo questo sabato. Questo sabato ci sarà una visita guidata in lingua friulana alle Gallerie del Castello, ma soprattutto nel pomeriggio avremo dei gruppi folk, Stelutis di Udine e Ballarins de Riviere, sotto la loggia del Lionello e in giro per il centro. L'importanza di portare avanti sempre il patrimonio grande che abbiamo in questo territorio.